Su, andiamo. E adesso, Krupp, comincia a fare il conto. Forza, spingi quel ditino. Arecchiale! E' da bere per tutti! E' da bere, ragazzi! Sto a fare! E' da bere! Bene! Ehi, metti in conto anche quello che si rompe, eh! Ehi, ragazzi! Ragazzi, divertitemi! Oh, senti tutto la gratificare il conto, eh! Ehi, truck! Ehi, crew! Capitano, 3 milioni e 2 più IVA E ancora poco Allora avanti, sciambola Mamma mia, ma che fai? Testa di oggi, ti è piaciuto? Anche a te, piaccola Vedete, anche a te lo voglio rompere Tiro anche a tavolo Sono questi 4 milioni assetti Stiro tanti Ragazzi, il piatto piange Appunto Ehi, il conto, amico Il conto me lo mandi a casa E qua la casa Qui non si fa il credito Eh, ma insomma Ma dico, dappertutto mandano i conti a casa Sono un gentiluomo E noi no Ah, beh E in questo caso Vi do un anticipo Ehi, capitano Ehi, capitano Ehi, capitano Ehi, capitano Ehi, capitano